Sei grande, grande, grande! Sei grande, grande, grande! E faccio! E faccio! Aiuto! Aiuto! Ma stai gitta e fammi subito un balletto! No, mai! Ma ubbidisci che ti frusto con la goda, sai? No, no! E allora, palla, fammi ben vedere cosa sai fare! E un ritmo! E un ritmo, bella babbolona! Sono sicuro che faremo furore! Saremo la coppia più famosa del circo! Ma vieni che andiamo incontro al successo! No, non vengo! Tu vuoi una schiava! Ma su, vieni! No, che non vengo! Ma sì che vieni! Ma cos'è? Sono già gli aplazzi! No, sono mio! No, che ho il tic! Ma no, che ho il tic! Ma che sciocca, mi hai passato il tic! Che? Sono guarito! Mi è passato il tic! E grazie, mi hai salvato! Sei stato proprio grande! Io sono un grande amico! E sono... E sono... E sono... E sono come il pan! Supermercato PAM! Il grande amico che riesce a farti risparmiare! Vedi, il pan va dal sodo! Non c'è uno che ti serve di qua, uno che ti serve di là! Ah, per questo il Pam riesce a contenere i prezzi. La frutta la scegli tra tanta frutta. E la carne come? Bella, proprio bella. Eh sì, Pam va dal sodo, cioè a risparmio alla qualità, che è poi quello che conta. Supermercato Pam!